1970 e un Cat Stevens appena 22enne pubblica T for the Tillerman, il suo quarto disco, ma in realtà il primo che lo consacra effettivamente una star a livello internazionale. Quella piccola pietra miliare, per intenderci, che contiene le canzoni che abbiamo amato di più, Father and Son, Wild World. Il prossimo settembre, per celebrare proprio 50 anni di quest'album, Cat Stevens ne pubblica una nuova versione con dei nuovi arrangiamenti. Ci ha già dato un'anticipazione in questi giorni pubblicando il primo singolo Where Do the Children Play, di cui tra l'altro l'11 giugno uscirà anche un video. Over fresh green grass for your lorry load, pumping petrol gas. La copertina immortala la stessa pittoresca scena di 50 anni fa, l'ora del tè, solo che questa volta Tillerman indossa una tuta da astronauta. Infatti è appena tornato da un viaggio nello spazio e quello che gli si palesa davanti è un mondo sicuramente più oscuro. Accanto a lui ci sono ancora i bambini che giocano, ma questa volta indossano delle cuffie per ascoltare la musica e utilizzano un telefono cellulare. Quelle di T for the Tillerman sono canzoni che indubbiamente hanno influenzato la melodia pop degli anni 70 e nonostante sia passato mezzo secolo sono canzoni che parlano di relazioni vere e profonde, quindi mai attuali come in questo momento, valori che proprio per il momento difficile che stiamo vivendo è importante raccontare. Un modo per scoprire o per chi l'avesse già fatto in passato, riscoprire una piccola pietra miliare della storia della musica.